Diamo il benvenuto a Bucalone e il suo nuovo singolo si chiama Ubriaca d'Estate per MM Line Production Records. Ciao Bucalone. Sì, buongiorno a tutti i radioascoltatori, io sono Bucalone, però il mio vero nome e cognome è Marco Viccaro. Sono un cantautore della provincia di Latina, San Dicolo Sberdaniano, e da anni faccio il cantautore. Questo testo è Ubriaca d'Estate? Sì, Arcangelo Vitolo, il mio amico paroliere che si è dato da fare per questa canzone. Ha scritto questo testo dove prevale l'amore, il mare, la notte, la musica e soprattutto il vino che amplifica tutte le sensazioni. Ecco, come nasce questo singolo, Marco? Ma guarda, questo singolo è nato, a Dio la Verità è nato già qualche anno fa. Avevo già della musica nel cassetto, l'ho ripresa quest'anno per poterci lavorare meglio con il nuovo paroliere. e niente, è uscita una bella canzone d'amore, estiva, dove la tematica è quella dell'amore tra due ragazzi che si conoscono nella sera dal mare. Lui ovviamente perde la testa, perché chi è che non perde la testa per la donna? Si lascia trasportare da lei come se al mondo non ci fosse nessun'altra. Sta andando bene la canzone, quindi spero che la puoi la divulgiate il più possibile e sperando di arrivare al successo il più possibile. Con chi è stato realizzato? Fondamentalmente l'ho autoprodotto, quindi ho suonato, arrangiato tutte le varie parti strumentali del brano, a partire dal basso, la batteria, la chitarra, i cori e tutti gli arrangiamenti sono firmati dal sottoscritto. Marco, vogliamo dare i tuoi contatti social? Allora, lo ricordo, Ubriaca d'estate, il nuovo singolo di Bucalone, ma nella vita Marco Viccaro. Allora, i miei contatti social sono, mi potete trovare su Facebook, scrivendo semplicemente Bucalone, il contatto Instagram Bucalone Official, e poi se volete vedere qualche video di me che suono, volentieri su YouTube, scrivendo Marco Viccaro Bucalone. Benissimo, Marco io ti ringrazio, Bucalone, noi ci sentiamo al tuo prossimo, ma intanto ci godiamo per tutta l'estate, questa Ubriaca d'estate. Ciao! Grazie a voi, grazie a voi, ciao! Seguimi, che ti porterò, dove il vino buono ci farà cantar, perditi, che ti troverò, tra le strade vive di questa città. Chiamami, che ti sentirò, dove il mare calmo ci farà ballar, baciami, che ti bacerò, tra la gente vera di questa città. Ah, tu, ubriaca di un'estate che va, negli occhi tua è una stella cadente, mi guarderò, e ubriaca anche io sarò, sarà del vino del tuo viso. Salvami, che ti salverò, dalla noia e la tristezza che verrà, baciami, che ti bacerò, tra la gente vera di questa realtà. Tu, ubriaca di un'estate che va Negli occhi tua è una stella cadente Mi guarderò e ubriaca che io sarò Sarà per mi notte il tuo viso Tu, amica di una notte che va Nel cuore è una stella danzante Lo ascolterò, felice che io sarò Sarà divino il tuo sorriso Tu, amica di una notte che va Nel cuore è una stella danzante Lo ascolterò, felice che io sarò Sarà divino il tuo sorriso Sarà divino il tuo sorriso Sarà divino il tuo sorriso